e trasognandole vedi figure scarse, livide come un delitto, o per sortilegio amorose, invidia d'una vita senza le mie vertebre, un non orgoglioso scorrere, facendo del sorriso un'abitudine, come in certe locande fuori mano, sai, quando sbagli strada, e chissà dall'errore cosa speri. Vegliare accanto ai solchi, ove semi insonni maturano, senza rumore, senza sognarsi spighe, poi andar via, orme superstiti, su rovesciate zolle, simili al coltivatore dell'inverno, orfano di terra, che inutile andrà verso una casa, come farebbe la grandine. È simile a un assedio questa luce, a un volitare in arnie, e nessun ridosso per noi che verremo espugnati prima del crepuscolo. Così ripensi all'inverno, all'invenzione del buio, che mise in pericolo i nostri sentimenti, li costrinse nel respiro, ma li promise a marzo, marzo che rompe come un teppista nel cagionevole noi. La forza che vibra, poi risonante per dire fra assordati rumori una stentata parola, con suo ignoto pungolo è lei a indursi nella convulsa fonazione del pianto, il più ostile dei nostri richiami, che non finirà con queste lacrime, non può mettersi d'accordo, perennemente ci seguita, ci spia, come un adolescente in fregola, tien dietro alle donne sulla via, aspetta che lo vogliano. Anni invernali, da cui per falsamento di luce non si vede la soglia, uno di noi cullato e già rimpianto da dolenti stridule parole, riconosce infangate le sue scarpe. Spazio finito, orlo di tamburo, ti conviene incarnarti finché puoi, racimolare luce anche di notte, far cammino nella bruma e non lasciarlo mai solo l'istante, se no punge ogni cosa in fondo al mareggiare dei tramonti, al maturare insicuro, bruciore senza trama delle pene, il sonenne episodio delle foglie, stormire e basta. Stormire. Nello sguardo di chi si ferma e non saluta il qui stremato il divenire, poi nel tempo fra gli anni, frastuono di fiumi sotterranei e orme di terra sui pensieri e tutti questi libri da sfogliare, da non leggere perché corroso contorno del cuore.